Ce n'erà queste cinque stelle, stelle cinque lacrime sulla mia pelle, che senso ha dentro il rumore di questo treno, che è mezzo vuoto e mezzo viene, e va veloce verso l'uomo di tutti. Tra due minuti è quasi gioco, è quasi casa, è quasi ancora. Grazie a tutti. Grazie a tutti.